Allora, questo è il circuito ad un LED che è basato sulla scheda Arduino e come vedete c'è collegato adesso la sera a porta seriale con un USB al mio computer. Qui ho due interruttori, uno per andare su col counter e l'altro per andare giù, e inizialmente quando fai il reset della scheda parte dalla numero 1, quando schiacci il pulsantino va su al numero 2, 3, 4, 5, 6. Se continui a schiacciare rimane fermo al numero 6. Se schiacci l'altro pulsante va a scalare da 5, 4, 3, 2, 1. Quando arriva 1, se continui a schiacciare si rimane fermi all'1 e così via, si riparte 1, 2, 3 così via.